A quinto dia, sempre grazie al cordero, mi fu rivelato este segreto della vita del principito. Mi procundò bruscamente e sin preambulso come frutto di un problema a largo tempo meritato in silenzio. Si un cordero come abusoso, come talmente flores, un cordero come tutto lo che incontra. Hasta le flores che tiene a spinasi, si, hasta le flores che tiene a spinasi. E indosso le spinasi perché servono? Io non lo sabia. E stava indosso e mi occupato trattando di dimostrare un bullone demasiado aggiustato del mio motore. E stava molto preoccupato, perché se mi avveria, cominciava a risultare molto grave. E l'acqua che si aggottava mi faceva temere e lo peorò. Lasso spinasi perché servono? Il principio non mai rinunciava a una pregunda, una voce che l'havia formulato. Io stava irritato per i miei bulloni e rispondi qualsiasi cosa. Le spinasi non servono per niente, soppur ammaldate le flores. Oh! Dopo di un silenzio mi largò con sette ore di cuore. Non ti creo, lo fuori sono debbisi. Sono ingenuosi. Si è definito come poesone, se creano terribili con sue spinasi. Non è spontinata. E in questo instante mi diceva, se questo bullone todavía resiste, lo farei saltare di un mattilazzo. E il principio interrumpiò di nuovo mi riflessione. E tu? Tu crei che le flore si... No, no, io non credo nada. Ti hai contestato queste cose. Io mi preoccupo, mi occupo di cose serie. Ma mi rossi del fatto, di cose serie. Mi vio con il mattilio in la mano e lo derso negrosso di grassa, inclinando sopra un oggetto che le pare sia molto feo. Aprese come le persone grandi. Mi avvergonzò un po', però debbassiando che ricò, confondesse tutto. Mi è scrittuto. E se vede veramente voi irritato, sacco via al vento sui cabello sudorato. Conosco un maniera, dove hai un signore che ha messi. Già mai hai sperato una flora. Già mai hai ammirato un'estrella. Già mai hai quelli tagliati. Non hai fatto assi che insomma eresse. E tu te li ripite come tu. Sei un ombre serio. Sei un ombre serio. Sei un po' del cuore, però non è un ombre. È un onco. Un che è un onco. È ben si pido e stava ora palido di colera. Anzi, mi sono andato che le flore si fabbricano le sfide. Anzi, mi sono andato che lo cordesco compresi come delle flore. E non è seri, mentre comprende perché le flore si si invocano tanto in fabbricare sfide che non servono nunca per nata. Non è importante la guerra dello cordesco e le flore. Non è ma seria e ma importante che le somme seduna signore goderoso. E non è importante che io conosca una flore unica nel mondo che non esiste in nessuna parte salvo nel mio planeta e che lo puoi annichilare una maniera sia di un solo colpo sin da secondo dell'occheanza. E questo non è importante. Non poteva essere nata mas e salvo buscamente insoloso. La noce abbia caito. Io abbia aderciato il mio eramento e non mi portava niente il mattino e il bullone della sette della morte. Un'estrella e un po' la meta è mio. La tiera abbia un ben seguito che si dava con il suo ero. Lo tome e mi imbrasse. Lo accone e dice le flore si che ame se non corre a prego. Di bucere un bozzare per il tuo podere. Di bucere un'amatura per il tuo flore. Di non sappia bene che desideri. Mi sentia molto torpe. Non sappia come legare a ele. Donde incontrare il tan misterioso paese delle lacrime. Donde incontrare i lacrime.